dei timori, delle paure che l'attuazione, se questo decentramento tout court significherà non avere la capacità di pagare i servizi. Presidente Lombardo, la situazione attuale porta quasi a un rischio di crisi istituzionale con questa diatriba tra Berlusconi e Fini. Dove porta tutto questo? Alla rovina del governo, della legislatura, di un equilibrio politico e istituzionale che non è a rischio, è già a gambe per aria. Mi auguro quindi che prevalga finalmente, dopo tanta dissennatezza, il buonsenso. Presidente, questa situazione, quali gli effetti per il governo siciliano? La Sicilia cammina su un altro binario rispetto al quale non ci sono interferenze da Roma, né vogliono esserci interferenze verso Roma. In ritardo e in grave difficoltà per la crisi economica. Come si esce da questa situazione? Guardi, io non so se ci sono vie di uscita, se ci sono vie di uscita di componimento, di ricomposizione di un conflitto che a questo punto ha radici certamente politiche, di visione, di strategie, di orientamento politico, ma anche un conflitto di natura personale che inquieta per i possibili coinvolgimenti anche di strumenti non ortodossi né nella lotta politica né tantomeno nella lotta politica condotta da soggetti istituzionali che hanno la responsabilità di un Presidente del Consiglio. Grazie. Questa continua lite Fini-Berlusconi può portare a una crisi istituzionale? Intanto porta ad una scandalosa interpretazione della vita politica, per cui non so se arrivi a una crisi istituzionale, è per certo che abbiamo toccato il fondo, forse siamo sotto il fondo. Come si può superare questa situazione? Intanto bisognerebbe riportare al centro della vicenda politica l'idea di una democrazia parlamentare. Non possiamo andare verso scorciatoie presidenzialiste che possono funzionare in America, ma da noi non andrebbero bene. Buono,